Questa poesia la dedico ai miei quattro nipoti Laura, Camila, Sara e Manu. La poesia è intitolata Tu ed è di Ferdinando Russo. Non me ne scordo. Tiempo di primavera, la prima volta non ci siamo guardati. Tu mi aspettavi affacciata ogni sera. Che bello tempo che avevo passato. A poco a poco, come sguaglia c'era, quegli belli momenti sono sguagliati. Questa vita si è fatta nera nera, l'ora d'amore se ne sono volato. Guarda non faccia, sono diventata una cosa, una domani mia. Sto a scendere pazzo. Tu me ne fidi più. Ci pare tanto che sto malato. E chi mi ha fatto venire questa malattia, ha stata una mia coscienza. Tu. Sto a scendere pazzo. Si. Il nostro corso gratuito www.mesmerism.info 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 Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.